Aspetta, aspetta un attimino per farvi un po' di sconare. Ivo, concentrati e batti il record! Ivo, è l'unico record che non batti oggi! Sindaco, il record di Ivorossi è 7,64 da battere! Il sindaco si è alzato sulla sella quindi non vale! Ho già capito! No, magari si! Vado a vedere!